E poi la vita ci insegna che bisogna sempre volare in alto, più in alto dell'invidia, più del dolore, della cattiveria, più in alto delle lacrime, dei giudizi, bisogna sempre volare in alto, dove certe parole non possono offenderci, dove certi gesti non possono ferirci, dove certe persone non potranno arrivare mai, Alda Merini, bisogna volare in alto. Grazie per la visione!